Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal comendone veneziano. Oggi purtroppo sono da solo, il buon Media ha tirato pacco. No dai, scherzo. Media è impegnato e quindi insomma, per non essere troppo sono stretto coi tempi perché devo fare anche altri video, sono 56 le rotte. Devo fare qualche tappa da solo col piade, insomma nei prossimi video, su 2 o 3 video che se non c'è ancora Medi li registro con la piadina. Comunque la rotta di oggi è Kiev-Mosca e no Kiev-Istanbul, mi sono sbagliato. Ragazzi, sono in depressione, la partita di ieri è uno scandalo, c'è un gol di 10 metri dentro annullato, io non ho parole. Ieri veramente ho spaccato sedie, piatti, bicchieri, proprio casa mia era a San Siro. Meno male che non sono andato allo stadio, se no veramente mi incazzavo come una bestia, cioè non è possibile. Sti arbitri sono proprio dei coglioni, cioè incompetenti. Comunque prima nevicava di brutto, cioè non c'è media, tormentone di neve. Adesso però sembra ok il tempo. Sì, c'è da dire che ho pensato che non sia il caso di tenere la notte perché sennò non si vede un cazzo, non è molto divertente sentire, ho capito, i vanigi miei o del Medi, insomma è anche bello comunque vedere il paesaggio, e se c'è la notte non si vede un cazzo. Comunque cerchiamo sempre di mettere magari tramonto, robe così, però ecco, mentre proprio notte non è il caso perché non si vede veramente niente. Comunque andiamo, dai. Senza Medi sarà dura. Medi, Medi. Andiamo ragazzi, con il pensiero, con in testa un solo pensiero, il grande Medi. Oh Dio mio. Salutiamo Kiev, la città di Sheva. Come si fa a non vedere un gol? Cioè, anche Buffon, cazzo, poteva dire, porca puttana, stronzone. Ragazzi, ormai siamo al confine con la Russia, ma c'è una distesa di nuvole, cioè io non ho parole. Guarda che roba, qua neve al massimo, cazzo, porca puttana. Veramente, se l'atterraggio sarà, non ci vuole neanche pensare, ragazzi, cioè. Comunque ormai siamo in Russia. Vediamo se mi ricordo. Ragazzi, qua è un momento di Super Quark, ma non ho la musichetta, sono veramente in depressione. Prendiamo l'Atlante perché ragazzi non me ne ricordo, le città della Russia sono impossibili, hanno una pronuncia impossibile. Comunque teoricamente siamo vicini a Kursk, Orel e Briansk, questi diciamo sono le città qua vicino al confine con l'Ucraina. Papapero però parapapero però papapo. Lo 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 lo. Ragazzi, ormai siamo a Mosca e non si vede un cazzo. Non si vede un cazzo. Io non ho parole, tormenta di neve. Per fortuna rotta breve, rotta veramente cioè una rotta del cazzo perché veramente 400 miglia molto rapida, però Gespo non si vede niente. Vai e via di neve, prima nevicata paurosa, in fatalità non c'è il super Medi. Oh cazzo. Dobbiamo trovare l'aeroporto, Dio Cristo, non si vede niente. Non si vede un cazzo, vaffanculo, siamo a Mosca. Allora, abbiamo ancora un po' di margine, dai. Accelero un po', però sto basso.
Porca puttana. Guarda che nevicata. Cioè, guarda che roba. Quelle informazioni. Ah sì, perché non sono in multiplayer. Temperatura meno 6. Spocciami. Condizioni di nuvole basse. Ma no, davvero. Incredibile. Ma c'è anche il tramonto. Guarda che bello. Tramonto e nevicata. Veramente stupendo. Stupendo. Adesso non nevica più. Meno male. Basta. Basta, sto coglione qua domandava informazioni. Ma che cosa me ne frega? Basta, non si può levare sta merda. Ma andate a cagare, va. Questo è Meli che porta sfiga, lo so. L'aeroporto è di qua, quindi mi va a girare. Ah, ragazzi. Ah, Dio mio. No, ma sta cazzo, non riesco mica a toglierla sta barra verde, eh. Boh. Ormai ci siamo. Dai ragazzi, solo per Medi. Un super atterraggio in memoria di Medi che è deceduto a Kiev. Mamma mia. Allora, vediamo. Dove ci siamo? Dai, ok. Adesso andiamo giù, non così. Ah, sempre così velocemente, non ce la farò mai a farlo buono. Sono troppo veloce che se non so la velocità perché qua cazzeggia. Il coso qua, il conta, cazzo si chiama. Dai, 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 dai. Cazzo fa le scintille, fa le scintille, fa le scintille, non ci credo. Dai, fermati, fermati, cazzo. Fermati, fermati. Porca puttana, dai, non male. Non male. Solo che avevo praticamente il muso schiacciato sulla pista, porca puttana. Oh, è stato un bel atterraggio comunque. Stavolta non c'è Medi, non c'è Medi, e riesco a fare cose incredibili. Non c'è più la barra verde, finalmente. Boh, dai ragazzi, purtroppo insomma sto video non è stato il massimo, nel senso con Medi il cazzeggio regna sovrano, però dovevo un po' andare avanti con i video, se no veramente ero troppo indietro. Adesso mercoledì esce il nuovo Flight Simulator e tutti i giochi che voglio fare, il progetto con la piada di Shogun, cioè non posso ritrovarmi con 30.000 video perché tra lavoro, le mie fans, il Milan e tutto quanto, non ho più tempo. Dai ragazzi, prossima rotta avevo detto, cazzo è? Prossima rotta, aspetta un attimo, guarda che rincoglionito che sono. Ah sì, Mosca, Istanbul, vaffanculo anche Istanbul. E niente, dai, alla prossima. Ciao ragazzi, Medi tira pacchi!